Vai traici sulla strada verso Soran Ora è morta Eccomi, entro in califa Califa Ma è raggi attenzionale E la fata verso Soran Ma guarda che è morto Giungo a Soran Giungo a Soran Sono il cultista Miblachelo Marca di Soran La fortana Soran Mi accoglie a Soran Il traffico Le montagne adiacenti Verso l'autore Cala loca Cala loca Eccomi, finalmente Nel Kenio di Rwanduz I paesaggi eccezionali Le grandi emozioni del Kenio I paesaggi del Kurdistan iracheno Da giù in fondo Soran Il precipizio sotto i miei piedi Kurdistan ira Emozionando Asbalzo sul Kenion Hanno fame le galline Hanno molta fame le galline Le galline hanno fame La chitaria I panorami di Rwanduz La moschea Nella parte alta della città Ed ecco là il monte Korek L'omino al distributore La moschea La bella cittadina da qua sopra Wow Dash Proteggimi tu Noi artisti Contrappare i prossimi manifesti Con le canzoni Con l'amore Con il cuore Con le donne Non è sempre meno Lasciatemi cantare Una canzone Piano piano Lasciatemi cantare Perché non sono Piero So